Bacca, bacca, calamero, amaronno, misomero, che spanne di faccia tu. Dì un dio campanile, se c'è da tu bambanile, oi ma voglio un pò. Figlio mio non c'è nè, ma che passa San Giuseppe e ti accatta la bagnotella. E' un ricco, un rocco, la gallina sopra sopra, quando la figlia tiene sotto, ne tiene 24, 1, 2, 3, 4.